Mercoledì 4 dicembre ad Abano Terme in una grande serata a teatro. Radio Sorriso presenta la compilation Canta e Balla con Radio Sorriso volume 2. Dalle 21 un evento musicale con le più grandi orchestre italiane accompagnate dall'orchestra ufficiale di Radio Sorriso Ilenia e I Festival. Saliranno sul palco Renzo Biondi, Issa Bia, Marco e Niagara, Stereo B, I Caramel, i Rodigini, Jonathan e Gianni Dego, Checco e la B-Band, Linda Biscaro, in Filadelfia Omar Lambertini, Antonella Marchetti, Gio Valeriani e molti altri. Canta e Balla con Radio Sorriso. Mercoledì 4 dicembre dalle 21 al Teatro Pietro d'Abano di Abano Terme Padova, Largo Marconi 16. Presenta Roberto Gennaro. Ad ogni coppia in regalo il CD Canta e Balla con Radio Sorriso volume 2. Ingresso unico 12 euro, soli 12 euro. Info e prevendite 0423 7367, 0423 7367 o nei punti vendita Viva Ticket.